Mi chiamo Bianca! Ehi ragazzi! Quando è che ci portano al parco giochi? Sono stanca di aspettare! Aereoplanini! Stiamo arrivando! Siamo una squadra! Adesso mettiamo tutti nel secchiellino e andiamo al parco giochi! Sì! Ciao Bianca! Dove si trova il parco giochi? Il parco giochi? Ti accompagno io, va bene? Va bene! Seguimi! Sembra che Adrian sappia un sacco di cose, vero Bianca? Sì! Adesso cadiamo! Non cadete! Bianca fa un saltone! E noi aereoplanini sappiamo volare! Venite qui! Qui c'è un pesciolino a molla! Oh! Io voglio buttare! Anch'io! Grazie! Facci da andare Bianca! Che bello! Io ho paura Bianca! Monta insieme a noi! Bianca, mettiti a sedere e gli aeroplanini si mettono qui, accanto a te! Ecco! Così gli aeroplanini sono tutti vicini vicini! E Bianca, via! Si dondola! Così non ho paura! Così non ho paura! Non hai più paura? No! Con te non ho niente affatto paura! E senza di me? Senza di te? Sì! Avevo paura! E qui abbiamo un camion betoniera! Io voglio andare a vedere l'autobetoniera! Dov'è il volante? Vieni! Wow! Gira! Bianca, aiutami! Sono l'autista dell'autobetoniera! E questo è il tamburo! E qui c'è l'uscita! E qui c'è lo simbolino! L'uscitolo? Dove? Via! Adesso vi faccio fare un giro io! Ma non riesco a scivolare bene! E qui abbiamo... Uno scivolo grandissimo! Aeroplanino, vola su! Sta già salendo! Oh, è alto! È alto, è alto! Com'è alto! Com'è alto! È altissimo! Oh, ce l'ho fatta! Aeroplanini, vi aiuto io! Ehi, che bello! Che bello! Prendi anche me! Anche me! Volete fare un giro sullo scivolo? Sì! Divertentissimo! Wow, Bianca, sei coraggiosissima! Sì! Persino io non ho avuto paura! E io tanto e mi diverso tantissimo! Non ho paura nemmeno io! Sono molto felice! Ci vediamo la prossima volta! Ciao! Ciao, ciao!